A Mordi tesoro A Mordi tesoro A Mordi tesoro Ah, qui è dove gli ho detto che ci vorrei mettere una ringhierina Le farò avere il disegno D'accordo, non c'è problema signora È sicuro che riuscirà a consegnarmela per Natale? Oh sì, ci vuole La promessa è promessa Eh, questa campana la sveglierà presto signora Se vuole qualche piccola modifica facciamo sempre in tempo a farla Non si preoccupa Non lo so Che dici Antonio? Qui ci può venire la cucina Posso provarci? Questo terrazzo signora verrà una cosa veramente favolosa È quello che spero Antonio È proprio per la terrazza che io ho messo gli occhi su quest'attico Io ci rinasco all'aria aperta È bella a Roma, eh? Oh, ma guarda chi c'è qui Un micettino bello Vieni, bello, vieni Fatti vedere Oh, no, drammatutto Tutto Guardi come fa le fusa Ci deve avere una fame Non avrebbe del latte e dei biscotti Ci penso io, signora Lo vede? Porta fortuna Sì, ma non ve ne dove Comunque dentro al preventivo ci restiamo, vero?